28 aprile 2026, giusto? Vero Natalia? Sì, non mi sbaglio? Oggi sono un po' rintronato, perciò mi dovrete perdonare. Sto sentendo dei fischi in cuffia. Una cosa un po'... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boh, no, sono spariti i fischi, va bene. Allora, siamo qui in... li risento ancora. Ah, ok. Ora, aspetta, cambio proprio. Eccoci qua. Allora, sono qui come al solito. Sono qui appunto in via Bellerio 41, nella sede di Radio Libertà, ma mi appresto a fare la trasmissione appunto dello Spazio Più del martedì pomeriggio, e assieme a me via Teams c'ho il mitico Marco Castelli. Buongiorno Marco e bentornato fra noi anche in Ciao video. Mimmo, ciao Mimmo, grazie, un caro saluto a tutti gli ascoltatori e tutte le ascoltatrici. Allora, dunque, diamo subito il numero della diretta per chi si volesse inserire in questa trasmissione e dire la sua senza filtri né censura, come una volta dicevano a Radio Radicale. Noi lo facciamo da sempre in pratica. Allora, lo 02 92 94 72 22. Chi vuole può chiamare anche da subito. Marco Castelli, Sono io. il mio Spin Doctors, giusto? Non lo so, no, questa è nuova, che sono il tuo spin doctor, però vabbè, Sì. alla bisogna quello che serve, come si dice. Infatti, sì, perché noi siamo gente pratica, pragmatica, noi ne facciamo di tutto, giusto? No? Perché appunto... Abbastanza. Sì. Definiamola avventurosa, se ti va, delle partite IVA. Eh. Ecco, dato che questo è uno spazio che era nato ai tempi, Mimmo, con Con lo la Spazio Più. vocazione, no, di essere un po' la cassa di risonanza delle partite IVA, eccoci qua. Insomma, io e te mi sembra che oggi siamo dei degni rappresentanti di questa categoria avventurosa, diciamo. Abbastanza disfatti, no? Perché il popolo delle partite IVA più va avanti e più appunto si affatica, si mostra affaticato, no? Io poco male, perché tanto ormai ho superato il traguardo della pensione. Chi pensava mai di arrivarci, no? A questo traguardo, no? E tu invece c'è ancora un po' di annetti da fare, no? Direi di sì, direi di sì. Potremmo chiedere a Mattarella una grazia pure per te, visto che l'ha data la Minetti, non la potrebbe dare anche Marco Castelli e Guarda, farlo... ti dirò, Mimmo, cerco di, dato che sono in collegamento radiofonico, non mi lascerò andare a noti gesti scaramantici, perché se in caso Mattarella dovesse dare la grazia, significa che ecco, l'avventura della partita IVA o della mia vita, insomma, ha preso delle pieghe poco desiderabili. Beh, non è vero, guarda, perché in Italia chi ha preso certe pieghe poi è sempre stato graziato. Cioè chi invece le cose le fa in maniera corretta si ritrova cornuto e mazziato, giusto? Sì, sì, abbastanza, sì, conosco un po' la situazione, sì. Tu vedi quel Esatto. poveretto del presidente Trump, no, che so 3 attentati che gli fanno e so 3 volte che non riescono manco a vabbè, no, una volta l'hanno scalfito all'orecchio, insomma. Riesce sempre a Sì. sopravvivere. Sta mandando in tilt quello che è un record, degli Stati Uniti. Negli Stati Uniti quando un presidente gli stava sulle palle lo eliminavano senza tante storie, no? E Eh, su questo invece c'ha un culo che la metà sì, basta. e un po' sì, c'è da dire una cosa, è che noto come quello che viene definito il mainstream, quindi la grande cassa di risonanza mediatica, si riscopre incredibilmente complottista quando di mezzo c'è Trump e i repubblicani. Eh. No? E viceversa, insomma, per tante altre occasioni sono i più sistemici del mondo, cercano di tacciare tutto quelle che sono delle riflessioni anche a latere degli eventi, come appunto complottismo, dietrologie varie. In realtà, quando di mezzo c'è Trump e o i repubblicani o in generale la grande, il grande universo, insomma, la grande galassia delle destre occidentali, si scoprono complottisti perché vanno ad alludere al fatto che appunto l'attentato sia stata una sorta di messa in scena autoindotta per risollevare la popolarità di Trump, che causa questa guerra con l'Iran, insomma, sta toccando un po' i minimi storici.
Allora, fermo là Marco, perché abbiamo già una chiamata. Quando ci sei tu le chiamate arrivano subito. Chissà per com'è. quello, sì. Gli occhi Buongiorno. azzurri. Sì, buongiorno a tutti e due, Lisetta. Buongiorno E io Lisetta. rimpiango le trasmissioni che facevo ancora il signor Castelli. Ma Perché no? gliele faremo fare, perché noi Ecco, torniamo bravo. sempre. Grazie, Ben Lisetta. detto. Allora, appunto dell'Iran. Allora, secondo voi chi vince, chi perde e le incognite sul domani? Allora, due paroline sull'Iran, secondo la Lisetta. L'Iran, per ricostruire, secondo me sempre, quanto ha perso in questa guerra, avrà bisogno di lustri, dico io, e lustri e tantissimi soldi. La Cina più che la Russia naturalmente, forniranno molto, ma è secondo me la capacità autoctona iraniana che è stata messa in ginocchio. E sanzioni e crisi mordono e pongono nel medio-lungo periodo pesanti incognite sulla stabilità e tenuta del regime. In definitiva, voglio essere breve, siamo entrati in un limbo, l'Iran sembra uscito dalla guerra più forte, mentre Trump e Netanyahu sembrano gli sconfitti. Appunto, dico io, sembrano, perché questa secondo me è una partita molto complessa che non si decide in poche settimane e che potrebbe riservare ancora delle brutte sorprese. Tutto qua, ragazzi, io vi saluto tutti e due, buon fine settimana. Grazie Lisetta. Grazie. Di sicuro per noi ci riserva, anzi, già lo stiamo subendo sulla nostra pelle, un aumento esagerato di quelli che sono i prezzi dei carburanti. Io per fare Milano-Roma una volta spendevo 50 euro, ne spendo 80. E meno male che non c'ho un macchinone, insomma, io c'ho una macchina scassatissima. Pensa un po', pensa a quei poveracci che si sono comprati quei macchinoni che per fare, non so, 1 chilometro consumano già, no, per fare 10 chilometri consumano 5 litri. Pensa un po'. Così. Pensa che Comunque per rispondere alla sempre ottima Lisetta, chi vince, chi perde, sicuramente chi perde siamo noi. E non faccio un discorso generico, proprio noi in termini europei, perché la mossa di Trump, come già parlavamo insieme in qualche trasmissione fa, sembra confermare le ipotesi non solo nostre, attenzione anche di altri ovviamente, che vedevano una sorta di tenaglia all'approvvigionamento cinese di idrocarburi, perché dopo aver destituito Maduro, che era il grande asset cino-russo in Sud America, che comunque sia grande produttore di petrolio, la chiusura dello stretto di Hormuz fa sicuramente scomodo al mercato globale e in particolare fa scomodo alla Cina. Il fatto che con una comunicazione un po' particolare di Trump sugli ultimi negoziati, quando lui stesso si è posto come custode dello stretto di Hormuz, di fatto andando a impedire il transito delle navi, e le navi che transitavano erano solo quelle cinesi, ha un po' palesato l'idea che lui stesso volesse andare a complicare ulteriormente l'approvvigionamento di idrocarburi alla Cina. Quindi sono d'accordo, è uno scenario un po' più ampio rispetto a un discorso chi vince, chi perde, come se fosse una partita di tennis o di qualsiasi altro sport. È uno scenario un po' più ampio che si muove, senza ombra di dubbio. Diciamo che in termini di popolarità, con le elezioni di midterm alle porte, Trump non se la sta passando benissimo in termini di popolarità. D'altro canto c'è da dire un'altra cosa, giustamente Mimo mi dice, però com'è che tutto aumenta di prezzo e si possono fare tutti i discorsi sulle speculazioni, su tutto quello che volete. Sta di fatto che sia Trump che in generale i grandi investitori americani, compresa anche Nancy Pelosi, attenzione dei democratici, ha guadagnato veramente un sacco dalle speculazioni sugli idrocarburi sin dalla vigilia di questo, quello che sembra essere uno scellerato attacco israelo-statunitense all'Iran. Quindi secondo me ci sono, come diceva giustamente la Lisetta, più fattori in campo, e questi fattori qua chiaramente per essere messi tutti a sistema, insomma, ci vuole un po' di tempo e soprattutto ci vuole anche una visione un po' più d'insieme rispetto a quanto leggo sui giornali, che appunto sembra
essere più la cronaca di un derby per come viene trattata rispetto invece a delle analisi più strutturate, che sicuramente aprirebbero a delle considerazioni che a mio personale avviso porterebbero l'Europa come una delle vere vittime sacrificali del discorso, perché chiaramente è vero che noi come Italia ci riforniamo al TAP, quindi in parte con l'asse nord-sud voluto dall'ENI ai tempi, in buona parte insomma riusciamo a limitare i danni, okay, di questa situazione. Altri in Europa no, e come sapete con il mercato comune e la condizione del mondo adesso, che è una condizione globale molto interconnessa, chiaramente l'Europa risulta essere quella più danneggiata. Sul discorso dell'Iran, guarda, già dato che la Lisetta l'aveva tirato fuori come argomento, ti riporto quello che proprio di oggi, il resoconto della portavoce del governo iraniano, non sto a dire il nome per non offendere nessuno perché non saprei pronunciarlo, si chiama Fatemeh Mohajerani, ha dichiarato che 118.000, poco più di 118.000 proprietà private sono state danneggiate durante questa guerra, di cui 78.000 circa con danni lievi, 29.000 con danni medi e 8.000 con danni gravi, 2.529 che necessitano di una ricostruzione completa. Ora, nell'insieme il danno è sicuramente per l'Iran ingente, ma non così tanto. Cioè, è vero che... Non c'è confronto, Marco, non c'è confronto con Gaza. Ok, cioè nel senso che è chiaro che mi dispiace per ogni civile morto, ci mancherebbe altro, sono frasi di rito anche giuste da ribadire, però nell'insieme non sto vedendo un paese piegato, sì. Ok? Come si dice, se questa guerra la tiri avanti all'infinito, è chiaro che vincono le potenze statunitensi e israeliane. Okay, per una disparità di forze oggettiva, per delle economie più solide, soprattutto quella statunitense rispetto a quella iraniana, vero, però non è questo il ragionamento che uno può fare su una guerra, perché la guerra ha dei costi, la guerra ha dei tempi, esiste il tempo purtroppo del conflitto come esiste il tempo della pacificazione, per forza non tendono mai all'infinito, ok? E per ora agli Stati Uniti il giochino in termini bellici sta costando parecchio, all'Iran paradossalmente molto meno, senza considerare che quello che si pensava essere un gigante dei piedi d'argilla, il regime degli Ayatollah, intorno alle reazioni a questa guerra sembra che si stia ricompattando. Poi queste sono anche le immagini che arrivano dal mondo, quindi è tutto filtrato, è tutto mediato e bisogna sempre partire dal presupposto che uno non sa mai una mazza in realtà, cioè si deve basare soltanto sulle informazioni anche ricercate di cui a disposizione e da lì formulare delle ipotesi. Nessuno qua può vantare la verità in tasca, forse Mimmo perché sarà il futuro Presidente della Repubblica, ma noi no. Io non ho la palla di vetro, magari se avessi la palla di vetro potrei fare qualche previsione, però tu hai presentato una situazione ben precisa. Io ti sei scordato di parlare di quelle che secondo me sono più importanti, sono le vittime. Sono le vittime, sono i morti, sono i feriti, sia per quanto riguarda l'Iran e per quanto riguarda per esempio anche Gaza, ma per quanto riguarda anche Israele, perché Israele con Netanyahu che sta rompendo i coglioni e non se ne va via, insomma, perché se ne andasse forse finirebbe meglio la cosa, sta subendo perdite anche Israele a causa di quelli che sono i missili o le offensive che partono dal Libano invaso. Cioè qua si sta scivolando verso una guerra di cui non si conosce la fine. E per che cosa? Soprattutto per degli interessi personali, perché Trump sicuramente ogni volta che non so fa qualche dichiarazione che provoca spostamenti anche a livello finanziario, non so se ci guadagna lui, ma sicuramente qualche suo amico ci guadagna. Netanyahu ci guadagna che non finisce in galera, perché Netanyahu sarebbe dovuto finire in galera già da un sacco di tempo per le problematiche in cui si era andate a invischiare dal punto di vista proprio giudiziario, penale, no?
Addirittura c'è quasi da sperare che la nuova accoppiata che hanno fatto 2 leader israeliani vada a compimento, perché può darsi che appunto questi riescano, non conosco, non mi so dire i 2 nomi dei 2 politici che si sono messi assieme appunto per contrastare il partito di Netanyahu. C'è da sperare che appunto questi prendano loro il sopravvento, in maniera che appunto così interrompano quello che è un disastro che sta. Tu vedo che scuoti la testa, ti Io non guardo, ci credo, cioè non credo che cambi di così tanto, cioè sono d'accordo che quello che è il governo di Netanyahu è sicuramente un governo che viene caratterizzato, che banalità uno dirà, dai conflitti che partono dall'8 ottobre Sì. famoso, quindi il giorno dopo gli attentati comunque ingiustificabili, sia chiaro, di Hamas, e proseguono ancora oggi. Questo è vero, che comprendono il Libano, comprendono anche la Cisgiordania, cosa che viene troppo spesso dimenticata, comprendono adesso l'Iran, oltre ovviamente Gaza. Non so quanto la macchina sia lanciata, cioè quanto la valanga abbia preso ormai velocità perché un cambio di governo possa realmente andare a porre rimedio istantaneo. Poi rimedio lo si pone comunque, poi prima o poi tutte le situazioni finiscono, bisogna vedere poi concretamente quelli che sono gli interessi in ballo e quante parentesi, chiamiamole così, sono state aperte all'interno di questi conflitti nello scenario medio orientale. Perché ricordiamoci che dai patti di Abramo tutta quella che è l'universo sunnita di fatto, anche se non appoggia ufficialmente, non ostacola Israele. Quindi il grande problema era eliminare la mezzaluna sciita, cosa che con questo attacco all'Iran probabilmente qualcuno sperava di fare, perché ricordiamolo, la Siria di Assad, che era comunque molto vicina all'Iran, è caduta in mano comunque degli jihadisti. Quindi anche lì, vabbè. Tutto questo con l'egida della Turchia. Gli Houthi in Yemen sono stati molto depotenziati. Il Libano con Hezbollah sembra che le teste, insomma, di Hezbollah siano cadute, e chiaramente adesso l'assalto finale era l'Iran. Se seguiamo questo ragionamento, e la mezzaluna sciita è comunque sia estremamente in difficoltà, si può quasi affermare che non esista più e che l'ultimo vero baluardo sia l'Iran. In tutto questo consideriamo anche un'altra cosa, il ruolo del Pakistan, che si è ormai accertato come grande mediatore della vicenda, anche perché c'è un'enorme percentuale di sciiti in Pakistan. E il Pakistan comunque non è un esercito così irrilevante. Chiaro che è difficilmente paragonabile ai grandi eserciti occidentali, tutto quello che volete, però comunque sia è un paese che ha una sua dignità militare, Sì. Visto e considerato poi come di solito appare. Ecco, c'è anche l'atomica, noi non l'abbiamo, anzi noi di atomiche ne abbiamo tante nei vari depositi americani sparsi in Italia, quelli invece ce l'hanno proprio loro, insomma, per cui sicuramente hanno una dignità molto nucleare, molto esplosiva. Hanno una dignità militare che è giusto che gli venga riconosciuta, e ovviamente da quello che sembra intervengono come paciere, sicuramente per accreditarsi come potenza all'interno del Medio Oriente, e ovviamente anche per farsi considerare sempre di più dai vari interlocutori come appunto potenza con una pari dignità rispetto agli altri. Vediamo chi vince, chi perde. Sicuramente per ora lo scenario globale è quello che ci rimette fino a una certa, perché secondo me, ed è sempre una mia impressione, sembra che sin dall'inizio della guerra in Ucraina a oggi sia in corso un grande ridisegno dello scacchiere globale con le varie aree di influenza. Sicuramente, ecco, quella che sembrava essere il grande gigante, eppure sembra disattendere quasi ogni aspettativa, è la Russia, perché, e con questo chiudo il discorso, perché della Cina è vero che ha perso il Venezuela, è vero che adesso con l'Iran sicuramente sta andando, non dico in sofferenza perché è eccessivo, però insomma sta avendo
un certo tipo di interesse toccato. Gli Stati Uniti sono sempre la prima potenza globale e la Russia in realtà sta rischiando di perdere anche l'Africa, perché il Mali sembra essere ufficialmente caduto, e quello che doveva essere l'ennesima promessa del gigante russo che serviva a pacificare e a essere ancora più efficiente della Francia nel Sahel, quindi nel Centrafrica, sembra invece ritirarsi subito alla minaccia dei Tuareg e di Al-Qaeda. La cosa ovviamente non fa ben sperare in termini di fiancheggiamento al terrorismo, quantomeno per la zona. Scusami, però in effetti tu prima hai accennato alla Cina, ma però ecco, la Cina secondo me è troppo silenziosa. Cioè vabbè che quando vuole piglia fa passare le sue navi e gli americani guarda caso lo lasciano passare nello stretto di Hormuz, però appunto non è silenziosa. Cioè io pensavo che ne approfittasse subito per invadere anche Taiwan, farsene, cioè invece niente, tace. Cioè, ormai non so più i cinesi di una volta. Il povero Mao si rivolterà nella tomba con tutto il bordello che ha combinato, con quello che è riuscito a fare con la Cina, e poi invece ma questi stanno zitti. Boh. Però zitti, silenti agiscono, come si direbbe, perché è vero che non dicono nulla, è vero che sembrano essere così proprio silenti osservatori di ciò che il mondo produce, però intanto sta di fatto che restano i monopolisti di fatto quasi monopolisti della produzione globale, quasi i proprietari dell'80% delle terre rare tra Africa, Cina e vari altri posti nel mondo. E in questo caso loro è vero che stanno zitti, è molto in realtà nella logica cinese evitare il conflitto armato per cercare poi con i tavoli negoziali di cercare di portare avanti l'interesse di Pechino. Hanno avuto sicuramente dei problemi interni dal post-Covid in avanti che avranno rallentato magari i piani di Xi Jinping, quindi momenti alternati, no? di accelerazione e di rallentamento della propria economia e dei propri piani. Resta il fatto che comunque sia sono la seconda potenza e de facto l'alternativa agli Stati Uniti. Ora, giustamente tu dici Taiwan, ma Taiwan, come dicevo già anni fa, è difficile, secondo me, poi il mondo d'oggi può capitare tutto il contrario di tutto, però è difficile che ci sia un'invasione così muscolare, primo perché Taiwan, attenzione, non è così semplice da prendere. Poi è vero che i cinesi sono più numerosi, poi è vero che anche i cinesi sono molto ben armati, tutto quello che vuoi. Il punto è quanto costerebbe in termini anche di relazioni andare a fare violenza su Taiwan, che è un territorio che stimato entro 20 anni naturalmente rientra nell'orbita cinese. È un po' come se la Repubblica Italiana non occupasse San Marino. Sì, ok, con le dovute proporzioni e differenze, cioè alla fine della fiera San Marino tecnicamente Italia, anche se vogliamo dire che è una Repubblica autonoma, tutta la dignità del mondo, però non è che può fare un accordo al di fuori delle logiche degli interessi dell'Italia. Ecco, Taiwan lentamente, anche solo per discorso geografico, per particolarità sue, entra nell'alveo cinese e difficilmente, insomma, no? Si potrà sottrarre ancora per tanto. Sì, dunque, siamo al termine del primo tempo, facciamo andare la pubblicità e ci risentiamo a breve. Restate con noi, pubblicità. In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi. Radio Libertà non ha filtri né censure, ascolta la gente e parla come la gente. Sempre più liberi, con La Tua Radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net.
Ascolta i tuoi programmi preferiti, le notizie, la musica che ami e non solo. Con l'app di Radio Libertà puoi interagire con i conduttori, anche quando sei in movimento. Non aspettare, cerca Radio Libertà nello store del tuo smartphone o tablet e scarica l'app gratuitamente. Radio Libertà, tutta la radio con te. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Rieccoci, è sempre lo spazio più dei professionisti imprenditori uniti e siamo sempre su Radio Libertà. Vi ripeto il numero della diretta se qualcuno vuole intervenire, lo 02 92 94 72 22. Ripeto 02 92 94 72 22. Se no riprendo una vecchia usanza mia che ho portato avanti per tanti anni: segnatevi sto nome, Mimmo Magnetta, segnatevi sto numero 339 11 70021. Questo è il mio cellulare che sta sempre acceso. Se avete bisogno, chiaramente finita la trasmissione, mi potete contattare, io rispondo a tutti. Vi prego solamente di non chiamarmi in ore notturne, soprattutto alle signore, perché c'era una signora che una volta mi chiamava anche alle 2 alle 3 di notte e mia moglie si è un po' incazzata, insomma, perché ha subito pensato male. Chissà perché poi le donne subito pensano male. Boh. È così, è vero, è vero, è vero. All'Enci, come si dice in Subria, l'Enci anche in Subria? Beh, certo, è in Subria, certo. L'Enci. Allora, che vabbè, insomma, d'altronde quello è il dazio che bisogna pagare per avere appunto la compagnia giusta. Senti, ma a proposito, che senso? No, se la compagnia è giusta a livello di compagna, di moglie, di fidanzata, che ti segue, che ti accompagna. Hai visto come è stata compita e composta la Melania quando sono partiti gli spari? Cioè, quello Trump quando si è tirato su poi ha preso inciampata e casata, invece no, lei è stata subito, cioè con un certo portamento, una certa classe. E poi nei filmati che hanno mandato, visto che c'era qualche altra bella che partecipava alla cena, che si era poi impossessata di 2 o 3 bottiglie di champagne. Sono pratici gli americani, anche in situazioni del genere non si perdono d'animo. Sì, un tempo si diceva da noi latitudini romane, se non sbaglio, Francia o Spagna, purché se magna. Ecco, lì mi sembra che invece purché si beva nulla li scompone. Sì, questa reazione molto composta di Melania è stata ovviamente anche questo oggetto di speculazioni sulla possibile veridicità dell'attentato, oppure che sia stato una sorta di operazione autoprodotta, di rebranding di immagine di Trump. Ora, ovviamente, come dicevo prima, uno non lo può sapere e mettetevi il cuore in pace, è molto difficile che lo si saprà. Resta il fatto che noi ignoriamo di solito una cosa, l'avevamo già affrontato, se non ricordo male, insieme in questo spazio. È da considerare che con l'invasione della Russia in Ucraina, quindi nel febbraio, il famoso del 22, sono cadute le ultime barriere del mondo della comunicazione, no? Perché ci siamo trovati proiettati nella live costante della guerra. La guerra, per fortuna, purtroppo, non lo so, valutate voi, fino a quel momento lì era stata un po' al riparo da una sovraesposizione mediatica, ok? Sempre mediaticamente importante, ma la live diretta dove soldati, civili, insomma persone che sfortunatamente si sono trovati in quella situazione lì hanno cominciato a riprendere e condividere col mondo. Ora, anche l'attentato al presidente, cosa che, se vi ricordate, le immagini che abbiamo tutti davanti agli occhi, anch'io che anagraficamente non ero neanche un aspirante spermatozoo, sono quelle dell'attentato di Kennedy, ok? Che sono particolari. Poi l'attentato a Giovanni Paolo II. Poi c'è stato anche l'attentato al fratello, con l'uccisione anche del fratello di Kennedy. Ma in diretta, ma si vedevano le immagini? Sì, come no, anche quello di Trump, cioè no, di Reagan, quando fu... Anche quello di Reagan, appunto.
Cioè erano una cosa... L'unico filmato che manca è quella di Lincoln. Beh, sì, certo. Giustamente. Ora, caduta ogni barriera di comunicazione, è chiaro che la sovraesposizione mediatica fa sembrare tutto come se fosse artificiale. Ora, non sto dicendo che assolutamente un attentato del genere non è impossibile che si sia auto-organizzato, però lo trovo un po' eccessivo, o meglio, è estremamente probabile che i matti esistono e i matti, anche spinti da una forza di emulazione dovuto alla sovraesposizione mediatica, tendono sempre più ad agire. Oltretutto, sembrerebbe... Marco, ti devo interrompere però, perché non è giusto chiamarli matti. Trump li ha chiamati lupi solitari, e in un mondo in cui i lupi stanno aumentando a dismisura, perché prima stavano sparendo, poi alla fine li hanno rimessi in circolo, parlo dei lupi, poi che ci stanno anche i lupi, quelli umani, che alla fine, se tu li sfrugugli tanto, poi possono anche dar luogo anche a certi comportamenti, insomma, pacifico. Questi per esempio, tu prima facevi un'analisi precisa di quello che è l'Iran, però l'Iran, cioè sono 90 milioni di persone, o sbaglio? Sì, è un botto di gente. È un botto di gente. Se una minima parte di questi 90 milioni diventano lupi, sono cavoli senza zucchero. E appunto Trump appunto comunque ha definito l'attentatore un lupo. Secondo me di lupi in America ce ne stanno assai. Non per niente, tu prima parlavi di Giovanni Paolo II, non per niente che ha subito l'attentato da chi? Dai lupi grigi. È sempre lupi sono, insomma. No, è vero, c'è da dire una cosa, del presunto, io dico presunto perché non so se c'è ancora l'ufficialità o meno. Poi, tra la verità e l'ufficialità, sappiamo benissimo che ci passano comunque spesso 2 oceani e 3 pianeti, però tenendola per buona, dal manifesto, insomma, da quanto dichiarato da questo attentatore, ovviamente anche lui considera Trump un grave pericolo per la democrazia, J.D. Vance un fascista, eccetera, eccetera. Insomma, la solita retorica che anche noi qua a casa nostra siamo abituati a sentire. Ora, come abbiamo già detto in più di un'occasione, se la varia intelligenza de sinistra si occupasse un pochettino di più di pensare a quello che dice e di evitare di gettare costantemente benzina sul fuoco, facendo tutte le critiche del caso, ma smettendo di continuare a propinare pericoli per libertà, democrazia e tutto quello che intorno ci va nella retorica loro, magari si eviterebbe o comunque sia si ridurrebbe la probabilità che magari certe persone un po' più sensibili e psicologicamente magari fragili, ecco, magari si eviterebbe che appunto questi qua cerchino di fare gesti estremi che poi fine portano fortunatamente a nulla, finché poi purtroppo può anche capitare che un attentato prima o poi vada a buon fine. Come si dice, la classica emulazione, il rischio emulazione. C'era anche negli anni 70, c'era perché appunto noi abbiamo vissuti, insomma, uno si metteva a parlare, non so, di attentati, una cosa o l'altra, alla fine ne partivano a raffiche, insomma. Sì, perché è un discorso, ripeto, un po' più rilevante clinicamente magari che non ideologicamente. Resta il fatto che comunque sia meno si titillano meglio è, che non significa non criticare aspramente, però cercare di mettere dei paletti è cosa buona e giusta, almeno se non si vuole un inasprimento della situazione. Ecco, dato che tutto il mainstream è stato molto sensibile alle tesi alternative dell'attentato di Trump, diciamo che è qualche anno che insieme Mimmo, io e te in realtà siamo molto sensibili ad altre tesi, ossia che c'è magari qualcuno che ha intenzione di soffiare sul fuoco, di gettare benzina sul fuoco per altri fini, insomma, che sono quelli banalmente di propaganda, di gettare un po' di caos così che magari possa trovare spazio politico. E di questo si vede, secondo me, i grandi echi mediatici sono nelle parole dell'intelligenza tendenzialmente de sinistra, che tende a appunto esagerare ogni cosa. Lungi da me, se vuoi un esempio, voler
lungi da me voler in qualche modo essere vicino al propagandista russo che ha insultato la Meloni, anzi, ovviamente per me è assolutamente lui da condannare in ogni modo, e non vedo neanche poi l'utilità di insistere anche su certe tematiche. Resta il fatto che è da tenere presente che quanto ha detto questo qui non è né più né meno che quello che si è sentita dire sia lei che Salvini per anni da buona parte dell'intelligenza di sinistra. Certo. Ora, se invece si riuscisse a scalare un attimo la marcia e rimettersi un po' di sale in zucca, magari quantomeno in America si eviterebbero certi eccessi e magari si scongiurerebbero anche in Italia certe porcherie che per ora, grazie a Dio, non sembrano esserci. Però non si sa mai, insomma, ecco, noi non siamo mai stati secondi a nessuno a riguardo, quindi... No, anzi, noi abbiamo fatto storia sempre per questo, perché voglio ricordare alle nostre ascoltatrici e ai nostri ascoltatori che il maggio francese, anzi prima ancora del maggio, c'è la contestazione studentesca a partire dai campus americani per arrivare in Francia, poi dalla Francia, dal maggio francese approdare in Italia. Noi siamo andati ben oltre, insomma. Non per niente, ecco, domani per esempio casca il 51esimo anniversario della morte di Sergio Ramelli, che appunto verrà commemorato come al solito sotto casa di dove viveva Sergio e dove appunto ogni anno si svolge la commemorazione. Ecco, Sergio Ramelli è stato una vittima di quello che sono state le violenze che furono scatenate all'epoca e che poi sono state emulate non una, ma 10, 100, 1000 volte. C'era quello slogan appunto che diceva 10, 100, 1000 Ramelli, oppure uccidere i fascisti non è un reato, oppure Camerata Basco Nero, il tuo posto al cimitero, erano i carabinieri in pratica. Cioè, in Italia l'emulazione è una cosa che sta proprio a portata di mano di tutti. Ma non in Italia, diciamo, qua è proprio un discorso nell'essere umano. Se tu appunto a uno lo metti, lo costringi in un angolo, lo metti proprio di fronte alla scelta del vivere e morire, uno cerca appunto di vivere e tante volte può fare anche delle stronzate, insomma, perché, ecco, ti volevo chiedere, tu sei il mio esperto della sicurezza, no? Nelle scene che hanno fatto vedere le televisioni sull'arresto dell'attentatore, dell'ultimo attentatore, si vede sto lupo solitario a terra, ammanettato dietro la schiena, ma nudo. Ma che è un'usanza? Il Secret Service li spoglia nudi tutti quanti quando acchiappa qualcuno, cioè. Ma perché alla fine c'è un non so che di erotico, Mimmo. Dici? No, scherzo. Evidentemente avranno... Allora, non ho seguito tanto le immagini dell'arresto quanto quelle che dell'attentato. Ecco, c'è da dire una cosa, rispetto ad altre occasioni, a me non sembra che il Secret Service o le forze dell'ordine in generale abbiano agito male. Ho sentito delle opinioni un po', secondo me, un po' eccessive. Poi vedremo nel corso del tempo se escono più informazioni. Mi sembra che si siano mossi come... Fammi bloccare un'altra volta. Io ho visto quando hanno acchiappato Vance, cioè è arrivato lì uno del Secret Service, l'ha acchiappato per le cose le spalline della giacca e l'ha tirato su e se l'ha portato via. Rischiava di strappargli l'abito, mica si fa così. No, allora, è pur sempre il presidente degli Stati Uniti, vicepresidente degli Stati Uniti. Però in quel caso lì, se vuoi salvargli le corna, diventa un pacchetto. No, dai, adesso, a parte le battute, di solito almeno a me avevano sempre insegnato a prendere sul tricipite, però dipende anche dalla situazione, come messo, come seduto. Scusi Castelli, il tricipite che è? Io sono un po' ignorante. Tra il gomito e la spalla. Ah, ok. Sotto le ascelle in pratica. Non solo, anche sul braccio, cioè a seconda poi di come uno è messo. Allora, voi care ascoltatrici e cari ascoltatori, care nonne, se voi avete nipotini o maschi o femmine e appunto volete dare loro un insegnamento su come difendersi, perché comunque d'altronde viviamo in un momento qua in cui appunto si è facilmente vittima di violenti, Marco Castelli è uno di quelli che vi può dare una mano, perché lui
lui è il mio spin doctor, ma è anche il mio killer preferito. Molto bene, Mimmo. Con Marco Castelli abbiamo fatto diverse manifestazioni contro la direttiva europea Bolkestein, quella che voleva la morte degli ambulanti, dei balneari, dei pescatori, di tutti quanti, insomma. E praticamente ci siamo trovati appunto in diverse manifestazioni e appunto io gli ho dato questo titolo perché appunto uno che manifestava assieme contro la direttiva europea Bolkestein mi aveva detto quando Marco si era intromesso fra me e lui, perché a me mi aveva fatto un po' girare le palle, no? Marco si era intromesso perché aveva visto il mio sguardo brutto e quello piglia e esclama: ma che fai, ti porti tuo figlio a farti difendere? No, questo non è mio figlio, i miei figli non li metto in queste cose, però è il mio killer preferito. Allora voi dovete sapere che appunto per meglio insegnare a difendersi bisogna appunto conoscere le tecniche dei nemici, no? Bisogna studiarsi i nemici degli avversari, degli aggressori, perché appresso a quello, cioè tu in base all'atto aggressivo che uno fa, poi ti difendi, insomma impari a difenderti. Un po' quello che è successo, che sta succedendo in varie aree del mondo, perché qua non c'è più una guerra mondiale che si usava una volta, No. però ci sono varie guerre in giro, insomma. Noi appunto stiamo vivendo l'esempio di tante nazioni piccole, medio, grandi, che alla fine si devono difendere da certe, vabbè, loro le vivono come aggressioni, uno deve appunto difendersi. Allora, ritornando all'argomento che avevamo di inizio trasmissione, cioè Trump ha detto che in 2 settimane, in 3 settimane, ve lo faccio vedere io, in 2 settimane riduco la questione. Qua invece non si sta riducendo niente, anzi stiamo precipitando verso un'escalation di fatti di cui non si vede la fine. E chiaramente Marco nella sua spiegazione appunto diceva che in pratica chi ne pagherà maggiormente il prezzo saremo noi europei. L'Europa... senza considerare le vittime civili, ovviamente, adesso voglio fare il cinico, ovviamente, c'è vittime dei bombardamenti o della guerra, è ovvio. Certo, appunto, e qua in effetti ecco, dobbiamo un attimino fermarci a ragionare. Cos'è? Lo so che appunto non voglio fare il leccaculo, il ruffiano, non voglio fare quello che si riferisce al Papa, ma il Papa sta continuando a ripeterlo in ogni volta, ogni domenica all'Angelus Figlia lo ripete questo povero Papa Leone, che è 14°, sì. Cioè questo continua a ripeterlo appunto. Qua bisogna ritornare un attimino a ragionare, a difendere l'uomo. Non è che dobbiamo diventare appunto anche noi pro Papa per sperare appunto che Trump... Allora, mi sembra che la notizia su Papa Leone che sia tornato a parlare di Dio dopo gli anni di Francesco, che insomma mi sembrava un argomento tabù, però al di là di quello che ha giustamente una dimensione spirituale, come si prevede che il pontefice debba svolgere, insomma, non mi sembra che Papa Leone abbia detto nulla di così assurdo, cioè che si auspica la pace, eccetera, eccetera. La cosa però è che a mio avviso è un momento in cui a volte quelle che ci sembrano essere banalità o frasi di rito è bene che vengano dette. Cioè il ruolo del Papa è anche quello, è anche giusto che lo dica. Poi le reazioni, secondo me, scomposte di Trump non sono assolutamente giustificate. Mi ha fatto un po' specie che J.D. Vance si sia appiattito, dato che lui è noto per essere un cattolico, si sia appiattito sulle posizioni del presidente. C'è anche da dire che questa guerra sta facendo delle vittime americane, non parlo solo dei soldati, ma parlo anche di svariati membri dell'entourage e del governo statunitense, chi dimissionario, chi licenziato, voci di corridoio e alcune dichiarazioni ufficiali motivano la cosa come non allineati appunto a questa guerra in Iran. Ora, il fatto che J.D. Vance, noto cattolico, si appiattisca un po' a Trump può essere motivato sia da un punto di vista appunto di tenuta governativa,
dall'altra probabilmente è ritornato sui suoi passi e ha sposato la causa anche di questa guerra in Iran, perché Vance inizialmente era contrario. Ora, il Papa giustamente fa il Papa, cioè, e giustamente deve dire che bisogna preferire il dialogo alle bombe. Adesso mi stupirei onestamente del contrario. Adesso tu prova a pensare il Papa che dice bombardiamoli tutti, capisci che farebbe un po' specie, no? Rispetto a dire signori pensiamo all'uomo e cerchiamo di tornare a parlare al posto che ucciderci. Mi sembra più naturale. Non fa il suo mestiere, com'è quel detto insubre o meridionale o brianzolo che dice on ferait fa il suo mestiere? Ogni felè fa il suo mestiere. Beh, in effetti il Papa Leone appunto fa il suo mestiere. Però ecco, io era una cosa che ne volevo parlare anche in qualche trasmissione passata. Ho saputo, ho letto che in Nigeria, per esempio, i cristiani vengono proprio massacrati, hanno ucciso una cosa come 150.000 cristiani, può essere come numero? Sì, può essere. E può essere che il Vaticano non dica nulla a tal proposito. Io questa cosa l'ho sentita da altri media, non da Radio Vaticano, dall'Osservatore Romano. Cioè, è possibile questo? Vabbè che uno appunto gli porgi l'altra guancia, oppure insomma la cristianità ha sempre avuto i suoi martiri. Guarda quei cattivoni degli antichi romani che li buttavano in pasta alle belve nel Colosseo. Sempre migliori gli antichi romani. Detto ciò, che pensavano bene di risolvere i problemi anche in maniera ludica, ma al di là di quello, il silenzio del Vaticano non è da adesso, il silenzio del Vaticano è più o meno da Francesco, se non ricordo male, ma potrei sbagliarmi, con Benedetto XVI si era affrontato anche pubblicamente il discorso in svariati Angelus. Con Francesco la cosa, se non sbaglio, viene o di colpo lentamente tacitata. Adesso non mi sembra che il Vaticano si stia esprimendo. Mi auguro che il Vaticano, come si sa benissimo, alcune cose le dice pubbliche, altre agisce in privato, nel senso non senza grandi comunicati. Mi auguro che agisca ovviamente per portare in salvo le situazioni tendenzialmente tragiche come la Nigeria, che vive ancora comunque sia lo spettro di Boko Haram, c'è Al-Sadat in Somalia, che sono tutti gruppi estremamente violenti e molto radicati della Jihad islamica, che uniscono il fanatismo religioso alla brutalità delle guerre tribali africane. Capite che è uno scenario più simile a un film horror, non sto scherzando. Sì. Quindi sicuramente grave. D'altro canto si è espresso anche fortunatamente riprendendo il governo israeliano per diversi episodi che, per quanto vengano considerati ufficialmente dal governo israeliano come dei gravi episodi non collegati l'uno con l'altro, l'ultimo è l'abbattimento del Cristo a suoni di martellate da parte di un soldato dell'esercito israeliano. Attenzione, ci sono stati tanti altri episodi in cui evidentemente miravano alle croci, miravano alle chiese, perché insomma il fatto che molti in Europa considerino gli ebrei fratelli maggiori, ecco, in Israele alcuni gruppi, non sto dicendo tutti, alcuni gruppi appunto di persone rifiuta, ecco, questo legame di parentela, mentre altri ovviamente non supportano, insomma, ma anche il governo israeliano è stato molto netto nella condanna. Sì. Vabbè, insomma, comunque, in effetti io sono rimasto un attimino stupito da questa cosa, perché per esempio riguardo alle nuove associazioni criminali, ecco, che hanno preso piede nel nostro paese, hanno parlato tanto di mafia, di camorra, di Sacra Corona Unita, parlano assai appunto anche di, mi sta sfuggendo, l''ndrangheta, parlano degli albanesi, ma per esempio della mafia nigeriana, che c'ha in mano grossi settori per lo spaccio di sostanze stupefacenti, non dice niente a nessuno. E non solo. Ma mi dice, ci hanno telefonato, ho capito male. Abbiamo un altro ospite in linea. Buongiorno, chi sei, da dove chiami? Buongiorno, Maurizio dalla provincia di Milano. Buongiorno Maurizio, prego, a te la parola. Buongiorno a voi, complimenti per la trasmissione. Quando il tempo me lo consente vi ascolto sempre molto volentieri e ritengo che questa radio sia una radio
Radio Bar Gruppo molto, molto familiare. Grazie. Grazie. Molto familiare, che mi sento di dire si distingue molto dal complesso radiofonico. Anzi, colgo l'occasione, oltre a quello che avrei voluto esternare in questo contesto. Saluto, anche se non li conosco di persona, ma li sento da anni, la signora Lisetta, Sì. tanto di cappello, e anche Marco da Mantova, che sono quelle due voci che, diciamo, sono un po' primis nella classifica dei radioascoltatori di chi telefona. Detto questo, concludo prima che termina la trasmissione. Mi viene spontaneo dire, io ho questo presentimento negli ultimi anni, dal 2020 ad oggi, ciò che si sta susseguendo sempre di più, che iniziando dal periodo del Covid, premesso, faccio un passo indietro, questo è il mio pensiero personale, che può essere molto opinabile e discutibile, però noto che in generale io percorro pochi chilometri in auto durante l'anno, però noto che anche quando mi sposto vedo, da quando è iniziato il Covid, che c'era una speranza di tranquillità, di rivedere la tipologia di vita, il rapporto personale tra le persone, apponevano i cartelli, ce la faremo, tutto andrà bene, sulle vetrine dei negozi, le bandiere esposte e quant'altro. Io ho questo presentimento, ho questa sensazione, e non sono l'unico a pensarla così, che ci sia, ecco, è un riferimento il Covid, non sto puntando il dito contro nulla, però noto che c'è più nervosismo, le persone più sono irritabili, hanno meno pazienza, ci si scontra con facilità, la pazienza viene a meno. Ecco, noto questo, e anche in questo, poi concludo e vi ringrazio del tempo che possiamo avere noi ascoltatori. Noto anche che anche nell'ambiente politico, ovviamente viene gestito dalle persone, anche questo influisce. Quindi non so, è una mia sensazione, ripeto, può essere fantasmagorica questo pensiero, o può non essere condivisibile, magari esagero, però ecco, mi sono sentito, dato questa opportunità della nostra radio, di dire: io adesso chiamo ed esterno quello che è il mio pensiero per come stanno evolvendo gli ultimi anni del 2020 ad oggi, ho questa sensazione ed è abbastanza forte. Grazie Maurizio, grazie. Marco, a te le conclusioni della trasmissione, perché siamo Grazie. No, grazie all'ascoltatore. Sì, sono d'accordo. Sicuramente il periodo del Covid ha stressato molto a livello globale le persone, c'è una sovrapposizione di schermi, maggiori videoconferenze, ritmi più serrati, un senso di instabilità crescente dovuto non soltanto alla pandemia e opinabilissima gestione, anche alle guerre che poi si sono succedute, con crisi economiche appresso, insomma. Quindi questo è lo scenario globale, questa è la nostra quotidianità. Il massimo che noi possiamo fare è quello di gestire al meglio la nostra quotidianità, per cercare di non alimentare certe cose, ma invece di alimentarne altre più desiderabili. Quindi grazie a te Mimmo e grazie a tutti. Grazie Marco, ci vediamo da Mauro se lo vuoi. Assolutamente, a domani, Piazzale Gorini 8:30. Ciao, buonasera, buon proseguimento di trasmissioni su Radio Libertà. Avete ascoltato Spazio Più.